Musica Musica Cavolo, sta piovendo Che facciamo questo weekend? Andiamo al centro commerciale? Musica E se fossimo a cena? Musica Musica No Dai, ci vediamo in una serie? Musica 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 Ciao amore scappo che vado a lavoro che è tardissimo Musica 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 Amore Amore non mi sento per niente bene stasera Non mi sento per niente bene Anna portami un elettrocardiogramma Quattro ciccini di dopamina E un elettrocardiografo Musica Musica Che stai facendo? Sono un bel uomo Il drago Musica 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 Cazze, vediamoci più le ore di weekend Grazie a tutti